Ed eccoci qua, buongiorno, buongiorno a tutti e benvenuti a un'altra puntata di Io Compro Siciliano Live. Amici di Io Compro Siciliano, siamo ormai addirittura d'arrivo. Ci sarà giovedì una puntata speciale, ma non vi voglio anticipare nulla. Oggi intanto è martedì, quindi godiamoci questi 20 minuti insieme senza perdere tempo. Io do subito il benvenuto ai miei due ospiti di questa mattina di Io Compro Siciliano Live, Giulia Militello e Gerardo Vitale, Ciao a ribattezzato da me tutti, Giorgio. Buongiorno Giulia, buongiorno Gerardo. buongiorno, ciao Cristina, Ciao, ciao ciao Gerardo. Cristina, ciao Come Giulia, state? Tutto benissimo. bene, non c'è male, a parte il caldo però, non c'è Beh, male. guarda, ormai diciamo che ci stiamo anche abituando a queste temperature, ma non ne possiamo Eh, più, ragazzi, basta. Anche no, anche basta, d'accordo. Anche perché noi siamo qui a lavorare e vorremmo essere da tutt'altra parte, giusto? Vorremmo essere su in qualche spiaggia a prendere un vacanza. po' di acqua. Allora, Giulia, io tra poco torno da te, arrivo da te, ma intanto ti dovrò posteggiare nel backstage per ritrovarti tra una decina di minuti per dedicarmi proprio a te. Intanto Va mi bene, dedico a Gerardo. A tra poco, a dopo? Giulia. A tra poco. Gerardo, allora ti ho ribattezzato prima fuori dalla diretta Giorgio, quindi come ti chiamerò oggi? Decidi tu? Beh, no, lo faccio decidere a te in realtà, a me va bene tutto, quindi non ci sono No. problemi. Ogni tanto io faccio confusione con i nomi, li invento, ecco. Diciamo faccio Beh, cambiare nomi ai miei ospiti. diciamo che il mio nome comunque è un po' complicato anche, È vero. non è diffuso come nome, quindi si fa fatica spesso a ricordarlo. Allora Gerardo, io oggi ti voglio presentare in un modo diverso rispetto al solito, ti voglio presentare con un bel video che Nicolò in regia e dalla regia ci manda immediatamente così impariamo a conoscerti, dai. Allora, Gerardo, questo è un video di presentazione che noi abbiamo voluto proprio mettere qui all'inizio per quelli che ancora magari ci guardano da altre parti del mondo e che ancora non ti conoscono, perché in effetti Gerardo tu ormai sei insomma un artista conosciutissimo, quindi ci sono veramente poche persone che comunque non conoscono la tua bravura. Sassofonista, collaborazioni veramente importantissime con tanti altri artisti, che comunque musicisti ovviamente, che arrivano da ogni parte del mondo. In questo video abbiamo visto, Gerardo, i tuoi, possiamo dire, il tuo ultimo anno e mezzo? Sì, sì, diciamo che mi avete regalato, come dire, un ricordo di quest'ultimo anno e mezzo. Vabbè, veniamo da un periodo veramente molto difficile, molto complicato per noi artisti che siamo stati sicuramente gli ultimi, insomma,
ad aprire e i primi a chiudere in un certo senso, quindi Ecco. si sono fatti tantissimi lavori a casa, o comunque si è cercato di mantenere comunque un contatto con il pubblico, con gli strumenti che avevamo a disposizione, quali il web, insomma la rete. Quindi è stata veramente dura, però adesso si sta ripartendo, e si sta ripartendo in sicurezza, ma si sta ripartendo molto bene. La gente ha voglia di vivere di vivere di musica, di viverla la musica. Riesco a vederlo appunto durante gli eventi, durante le serate. Quindi auspichiamo appunto che tutto torni alla normalità. Io credo che la musica sia proprio sinonimo di normalità. È vero. Non appena si torna appunto alla musica, appunto, secondo me si respira la normalità. E Tra quindi l'altro in questo video, Gerardo, scusa, abbiamo visto praticamente l'anno scorso il periodo proprio vissuto da te, il periodo di lockdown con 2 esibizioni, tra l'altro realizzate proprio a casa e tra l'altro c'è stata anche una collaborazione con un'altra grande artista che è Miss Stewart, quindi una grande emozione, no? Sicuramente. esatto, vabbè, con l'esperienza di Miss Stewart è stata stupenda perché abbiamo avuto modo, in una sorta di backstage, chiamiamolo così, impropriamente, abbiamo avuto modo di relazionarci ed è un'artista stupenda, proprio incredibile. Ho avuto questa possibilità grazie al chitarrista che suona nei tour di Amy Stewart, che ho avuto il piacere e l'onore di collaborarci nel tour di Daria Biancardi. Svoltosi nel 2019 e da lì poi insomma cosa nasce cosa. Sì, diciamo che è stata dura per noi artisti durante il lockdown, durante il periodo appunto delle chiusure, però dall'altra parte ci siamo reinventati e quindi questo ci ha permesso appunto di reinventarci in situazioni e palcoscenici, tra virgolette, diversi, quelli Diversi. comunque dell'home studio. Quindi le collaborazioni sono andate avanti in un certo senso, perché questo con tanti altri video che abbiamo realizzati, altri clip, quindi altre collaborazioni. Quindi non ci siamo abbattuti, non ci siamo persi d'animo, ecco. Bravo, questo è quello che conta. Ma com'è stata la tua prima esibizione live dopo questo periodo di chiusura? Le tue emozioni me le racconti quando hai suonato per la prima volta di nuovo dal vivo, hai preso di nuovo il sassofono in mano e anche la gente, gli occhi della gente, cosa hai visto? Come ti sei sentito Beh, tu e cosa hai visto gli altri? io credo di aver riprovato le stesse emozioni del primo live che ho fatto, ero piccolissimo perché comunque quando ho iniziato a suonare avevo circa 8 anni, poi durante il percorso accademico comunque capitano i primi concerti e quindi l'adrenalina e l'emozione erano veramente importanti. E devo confessare che la ripartenza che è avvenuta circa un mese fa, già facciamo comunque serate da circa un mese, anche se in ambienti Certo, contingentati e sicuramente in sicurezza, comunque la gioia è stata incommensurabile, cioè è indescrivibile. bello. E la gente ha voglia di vivere, ha voglia di vivere l'arte, la musica, ha voglia di godersela. Altro che guarda, non vediamo l'ora che tutto rientri poi alla normalità, ma già insomma diciamo che tutto sommato con le giuste precauzioni, attenzione perché non bisogna mai abbassare la guardia, ricordiamolo, però stiamo ripartendo, piano piano ce la faremo. Gerardo, però so che stanno bollendo veramente tantissime cose in pentola, no? Perché so che ci sono un sacco di date che ti vedranno protagonista Beh, sì, quest'estate. diciamo che la stagione è, usiamo un termine che proprio è idoneo, è molto calda, sarà veramente molto piena di tante belle iniziative, tanti bei progetti. È chiaro che chi vive questo mestiere, chi cerca appunto di rimettersi in gioco e di rinnovarsi, prova sempre a sviluppare nuove idee e nuovi progetti. Quest'estate avrò il privilegio di lavorare con la Giocastellano Blues Band, dove gireremo dei club rinomati della Sicilia, saremo a Taormina, al Metropole Jazz, saremo a Sala dei Turchi, saremo sull'Etna, insomma saremo un po' Bellissimo. ovunque e accompagneremo due cantanti strepitosi americani. Non vi accenno altro, però se seguite un attimino questo progetto sicuramente ne vedrete delle belle. E poi un progetto a cui tengo tantissimo
è un progetto molto innovativo, un progetto che parla di una mistura tra musica elettronica, infatti mi trovo in uno studio proprio perché lo stiamo Sì. mettendo a puntino con il DJ con cui io lavoro già da un po' di tempo, che è Silvio Randazzo. Abbiamo sviluppato un progetto che prende il nome The Independent, ed è appunto la mistura tra musica elettronica e musica acustica, con l'ausilio anche di una cantante, Maria Antonietta Ennusa, dove percorriamo dei generi musicali che vanno dal lounge alla chill out fino ad arrivare alla musica dance. È un percorso musicale, infatti il progetto in realtà si chiama The Independent Music Time Machine ed è un progetto che già è molto richiesto. Abbiamo fatto poche cose, però piace tantissimo perché crea una bellissima energia sul palco. Bello, mi fa veramente molto piacere, quindi noi intanto rimaniamo ovviamente in attesa di vederti, tra l'altro anche dalle nostre parti dal vivo, perché qui Catania, Palermo, quindi ti vedremo anche a Taormina, insomma in giro, Agrigento, un po' toccherai tutte le province della nostra bellissima isola. Ti metto un attimo in stand-by, ti metto nel backstage, anche perché diciamo sta per entrare l'ospite, ma il fatto che oggi vi abbiamo messi insieme mica è un caso, eh? Ne parliamo tra poco. Gerardo, torni tra poco tra noi e intanto noi 15 secondi di spot. E allora, questo per ricordarvi come sempre che dovete visitare il più grande marketplace made in Sicily, www.iocompro.siciliano.com. Senza perdere tempo, ospite, la seconda ospite di oggi, la nostra bellissima e bravissima Giulia Militello. Giulia, Grazie. buongiorno. Buongiorno, buongiorno, è un piacere essere qui con voi, virtualmente Allora, però. virtualmente, ma speriamo insomma di avere la possibilità di vederci dal vivo. Allora, Assolutamente. da un musicista a una cantante, ma avvocato. La nostra Giulia è un avvocato, quindi si deve un attimo Non dividere ancora. un po'. Non ancora. Non Stai facendo ancora, una praticante, sì. Sì, sì, in uno praticante, stai studio facendo legale di diritto pratica forense, stai penale. facendo, mi pare. Sì, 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 Ok. esattamente. È tosta, è tosta. Allora Giulia, tu fai anche la cantante, cioè tu fai soprattutto la cantante o vuoi far soprattutto l'avvocato? Perché conciliare queste due cose in effetti è un po' difficile, no? Però bisogna farlo. Assolutamente, assolutamente sì. Allora, io ti posso dire che mi sento e credo mi sentirò sempre più una cantante che rispetto a qualsiasi altra cosa. Cioè, io sono cantante, anche perché, dico mi sento, perché non ho studiato musica nella mia vita. Cioè, tutto quello che ho imparato, sia nel canto che nello strumento, l'ho imparato da autodidatta. Quindi è una cosa che fa proprio parte della mia natura. Il discorso dell'avvocatura, diciamo che poi dipende da scelte che ho fatto nel corso della mia vita, quindi quella di portare avanti l'università, di completarla e anche bene per fortuna, ed è diciamo una sorta di... la mia vita è sdoppiata fondamentalmente, però ripeto, la mia natura sarà sempre legata al canto. E non è facile portare avanti entrambe le cose, lo dico, non è facile, però mi consola il fatto che come me ci sono tantissimi musicisti, tra cui anche molti avvocati, che ce la fanno, perché non riescono a fare a Certo. meno della musica, non ce la fanno e li capisco bene. Ma tu lo sai, infatti, Giulia, che a parte te, io conosco tantissimi altri avvocati che o suonano o cantano, quindi insomma è vero, questo connubio avvocato-musica va veramente alla perfezione, è una meraviglia. Se tu pensavi che io non avessi nulla però da far vedere di te, no, ti sa. Me Abbiamo, l'aspettavo. abbiamo un video anche per te, vediamo. I don't get it all. I am love. I don't get it all.
Ja sei da mamo tako vida mamo tako čuja. Kava sviri mamo kore dole mamo po celo to. Ja sei da mamo tako vida mamo tako čuja. Time my life is going on. Allora, io devo dire, Giulia, davvero da pelle d'oca. Complimenti, Vabbè, davvero. grazie. Bravissima, hai una voce che è Grazie. qualcosa di spettacolare. E Grazie. l'ultima in che lingua cantavi? Portoghese, brasiliano? Che No, lingua è? no, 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 Non no, c'entra no, niente. è un brano della tradizione popolare bulgara. Ah, ok. Ah, ok, perfetto. Si vede che ci ho Allora, azzeccato anche. io ho un po' una passione per, diciamo, queste cose un po' strane. Lì c'è un gioco di armonie molto particolare. E, devo dire che uno dei pregi, diciamo, che mi riconosco a livello musicale, non ne ho moltissimi, è il fatto di avere un gusto che abbraccia veramente tantissimi generi, perché cerco di rubacchiare, tra virgolette, da ogni genere, proprio non avendo studiato, è l'unico modo per apprendere, secondo me, il più possibile e trovo sia una cosa utilissima. Ma la tua fonte di ispirazione? Hai un artista che magari ti piace di più rispetto a tutte le altre? Ne ho No. tantissimi, ne ho Ah, tantissimi in ok. realtà. Diciamo che il gruppo che in assoluto tendo ad ascoltare più di ogni altro sono i Radiohead, ma perché li trovo assolutamente geniali. Poi chiaramente ci sono tantissime cantanti che mi hanno ispirato nel corso della vita, tra cui Eva Cassidy su tutte, Amy Winehouse, ce ne sono veramente troppe. Eppure ti devo dire che sui Radiohead io non ci avrei scommesso, ti devo dire la No? verità. No, assolutamente no, non ci avrei scommesso, assolutamente sui Radiohead, E che comunque. invece sì. E invece sì, ma allora io credo, Giulia, che comunque davvero sia difficilissimo, no? Al giorno d'oggi vivere con la musica. È fortunato chi Beh. riesce, no? Purtroppo non si vive di musica, non si può andare avanti probabilmente perché, secondo te, Giulia, i lavoratori dello spettacolo non vengono riconosciuti come invece dovrebbero. Ancora oggi si sentono delle storie assurde, del tipo il parente, lo zio, che va dal nipote a dire: E quindi tu che cosa vuoi fare? Io sto facendo il conservatorio, voglio fare il musicista. Sì, ma dico come lavoro che vuoi fare? Mi spiego, Ecco. cioè non viene considerato un lavoro, non siamo presi sul serio. E purtroppo spesso accade anche con i gestori dei locali o anche durante i matrimoni, cioè noi siamo percepiti più come un accessorio, quindi è un Cioè, discorso principalmente culturale. Finché non cambia quello, non cambia la percezione del musicista nella società, sarà veramente complicato farne un mestiere. È difficile. Io se potessi lo farei, però è davvero complicato. è complicato, è vero, perché a volte di musica e di spettacolo comunque è difficile. Ripeto, ci sono quei fortunati, no? Quelli che comunque con lo Sì. spettacolo ci vivono e guadagnano anche un sacco di soldi, no? Diciamolo pure, personaggi che comunque ormai sono sicuramente, a me è caduta la luce, Giulia, scusami. Non fa niente. Personaggi che comunque vivono e guadagnano anche dei soldi, però è veramente difficilissimo, ma soprattutto anche dalle nostre parti noi abbiamo un sacco di eccellenze, un sacco di talenti. È difficile davvero vivere di musica, vivere di spettacolo e invece dobbiamo fare in modo. La soluzione qual è, Giulia, secondo te? Ripeto, la soluzione è cambiare proprio la percezione dell'artista e non mi riferisco soltanto alla cantante, al Ecco, musicista, ma no. anche all'attore, a chi lavora in teatro, il pittore, per dire, la concezione, l'idea del posto fisso. Ecco, è vero, e purtroppo chi lavora nel mondo dello spettacolo non è considerato, Questo è diciamo, un il lavoratore serio, tra virgolette. valore. Giulia, abbiamo qualche difficoltà di collegamento, magari velocemente esce e rientra, vediamo un attimo. Io Se ti vedo tu mi adesso? senti? Sì, e ti vedo, anche se voi mi vedete? Sì, ti sentivamo a tratti, adesso ti vediamo e ti Ok, sentiamo. ok. E quindi speriamo un po' Ho che le perso cose un attimo. cambino. No, Sì, dicevo sì, che sì, comunque sì. veramente è difficile, quindi speriamo un attimo che le cose cambino, perché magari la gente pensa che chi fa questo lavoro lo fa per hobby. Ecco, non è un lavoro, è un hobby per altri, No, non quasi è, per non è. tutti, è vero. Assolutamente, oltretutto l'arte è una cosa da preservare, è veramente è un dono, è quello che ci nobilita, che ci eleva, quindi non possiamo rinunciarci. Come hai vissuto questo periodo di lockdown, Giulia?
Allora, la mia sarà una risposta un po' atipica, perché io mi dovevo laureare, quindi comunque sarei stata chiusa a casa, Ecco. non sarei uscita, per cui diciamo che mi ha agevolato, però devo dire che la prima esibizione, dopo un anno e mezzo di stop, è stata una scossa, come prendere la scossa Bello. davvero, perché tremavo, Mamma tremavo, mia. è stato bellissimo, è stato bellissimo. Tra Bello. l'altro mi sono esibita con Gerardo, Ecco, la e prima appunto. esibizione. E adesso vediamo, tra l'altro vi svelo un segreto, perché c'è una pubblicità in TV che è di una importantissima compagnia di assicurazione, non posso fare il nome per non fare Lo pubblicità so. occulta, ma la voce è sua, mi canti un pezzettino poi, così ti capiscono di cosa Ok, stiamo spero non mi... parlando? Tu, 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 have a nice day. Have a nice day. Avete capito di chi è la voce dello spot? Cioè è Sì, tra l'altro ora sua! la mandano anche in radio, cioè sono onnipresente. Brava, famosissima, brava, ci fa veramente un sacco di piacere. Allora, tu mi hai dato l'assist per parlare per un minutino perché siamo in chiusura della collaborazione con Gerardo, perché mica vi abbiamo messo così a caso, insieme. C'è una motivazione perché siete stati ospiti di Sicily On Air, tutte e due. Rifacciamo entrare Gerardo e nel frattempo vediamo questo video dell'esibizione. Vediamo. You're in the arms of the angel. May you find some comfort. Ecco, io lo dico, voi due insieme fate scintille, siete davvero tutti e due artisti da pelle ed oca, ormai vi definisco proprio così. Come è andata questa unione? Come vi Lui siete è più bravo. conosciuti? No, Straordinario no, tutti e due. assolutamente. Allora, Anzi, io in diretta vorrei ringraziare e complimentarmi con Giulia, che è di una bellezza nella sua voce, no, nel suo essere artista, è amore. veramente grande. Io Veramente, non so cosa dire. Per me ti dico condividere il complimenti. palco con un artista di questo livello è stato veramente un piacere naturalmente, ma un onore prima di ogni altra cosa, perché è un livello troppo alto. Quindi io ti ringrazio per avermi dato l'opportunità. Io ringrazio te, quindi faremo tutto il giorno a ringraziarci, in Ragazzi, realtà. non lo so, me ne vado, dite voi, me ne vado. Ma che carini che carini che siete, veramente una bella coppia, artisticamente parlando, siete straordinari insieme, davvero, bravissimi. Grazie, Ma ci saranno altre collaborazioni, magari fate una cosa insieme. Sì, ci stiamo lavorando, stiamo assolutamente, immaginando di assolutamente realizzare sì. qualcosa. E Sì, ne naturalmente parlavamo fino a ieri, quindi vi terremo al corrente, chiaramente. Perché Noi anche vogliamo essere primi. con Io Compro Siciliano e Sicilo Nero ormai siamo a casa praticamente, quindi Ecco. vi avete coinvolgeremo l'esclusiva sicuramente. ormai. Ecco, perfetto, e siamo contenti, vi vogliamo, mi raccomando, vogliamo essere i primi, quindi qualsiasi cosa ci sarà, chiamate, vi chiamiamo e quindi insomma vogliamo essere veramente i primi, Assolutamente. vogliamo battezzarvi noi, ecco, insieme, così già l'abbiamo fatto, sì, sì, On Air. Ragazzi, allora, un augurio da parte vostra per questa nostra ripartenza. Allora, noi ovviamente auguriamo a voi un sacco veramente di appuntamenti importanti. Gerardo già si sta dando da fare perché ha un sacco di date e non sa più dove mettersi, diciamo dove collocarsi. Giulia, io auguro che davvero a tutti i lavoratori del mondo dello spettacolo, a chi fa musica, io davvero auguro di poter vivere di questo lavoro e di avere la possibilità di dire io faccio questo lavoro che è un lavoro a tutti gli effetti, non è un hobby, ecco, diciamolo pure. Giusto? Assolutamente. Giusto. Io vorrei sottolineare una cosa, è una cosa che mi è capitato di leggere durante la pandemia ed è un invito alle persone che hanno vissuto, insomma, questo lockdown. Immaginate di viverlo nuovamente senza poter guardare film, senza poter ascoltare musica, senza poter fare nulla di tutto ciò. Quindi da qui capite l'importanza dell'arte, di sovvenzionarla, di apprezzarla e quant'altro. Brava Giulia, siamo d'accordo. Gerardo. Beh, io sono certo che il lavoro andrà fatto sui ragazzi.
la fortuna di lavorare a scuola, insegnare musica a scuola, ed è il messaggio che io porto costantemente ai ragazzi, perché è da lì che deve cambiare il pensiero verso la musica, intesa non solo come forte passione, perché è quella che spinge noi a fare del nostro meglio, ma anche come attività, come lavoro, come professione, di tutto rispetto, perché dietro ci sono sacrifici immensi, ci sono ore e ore e ore di studio, c'è anche consolidare una parte importantissima che è quella di essere imprenditori di se stessi, quindi ci sono tante componenti dietro al dovere fare questo come lavoro oltre che passione. È chiaro che se vivi un lavoro con un'immensità di sentimento e di passione, ti diverti e non ti accorgi che stai lavorando, questa è la fortuna. Però io credo che sia un lavoro che andrà fatto verso i ragazzi, verso le nuove generazioni, spiegare appunto che si può, bisogna crederci, bisogna fare sacrifici e si può cambiare. È vero. Allora, grazie a tutte e due. Allora, siamo a 26 minuti, dovevamo chiudere a 20, vi dico soltanto che abbiamo sforato i 6 minuti, ma volentieri non ce ne siamo neanche accorti. So che tu sei pienissima di lavoro, Giulia, quindi noi ovviamente ti abbiamo trattenuto un po' di più, ci dispiace, però è stato un piacere avervi tutte e due. Davvero. Grazie, veramente un bacione a entrambi e spero di rivedervi quanto prima. Davvero, è sempre un piacere. Grazie a te, Cristina, per l'ospitata. A presto. Grazie. Ciao ragazzi, buona estate. Ciao, a presto, ciao. Ciao. Allora, salutiamo anche chi ha scritto, poi tra l'altro vedremo, io andrò a leggervi tutti i messaggini, appena finirà questa diretta me la andrò a riguardare. Saluto Nicolò in regia, Marzia e Sonia in redazione, perdonate il ritardo, noi ci vediamo giovedì con una sorpresa. Un bacio, ciao!